Allora, perché fare una puntata su parolacce? Per me sono molto importanti i segnali, ma non perché voglio che lo usi, ma perché voglio che sai se uno ti insulta. It's very naive, è molto ingenuo a non insegnare il parolacce agli adulti perché fa parte del real English. It's real. In Inghilterra il parolacce lo sentirai spessissimo, soprattutto a casa mia. In America peggio, in Australia peggio di tutti. Quindi, quando una volta lavoravo in Grecia, anni e anni fa, io avevo capito che stavo sulle palle a questo, però diceva spesso malachia, guardando me, e poi un inglese fa, guarda che malachia, vuol dire wanca. la prima puntata è sulla parolaccia più, è la parolaccia più diffusa. Diffuso. Fuck. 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 Un non è una, non è fuck, che fuck sarebbe tipo fuck simile. è fuck, è uo più come no. Il verbo to fuck è modo spinto di dire fare sesso, ma non solo fare sesso, it's actually particular, it's not just sex, is it? no. No. It's penetrazione. No. Ecco. Vaginale. Sì. Buono. Sì. Mentre, to fuck someone, non è solo fare sesso con qualcuno, ma, o penetrare qualcuno, per essere più... e anche fregare, fregare. Oh, yeah, yeah. Actually, c'è anche to fuck over, to fuck over, to fuck someone over, is fregare qualcuno, fregare qualcuno. Va bene. Allora, i modi più, er, phrasal verbs, i modi più comuni, vaffanculo, which is, Rob, do you want to say it? Erm, I can't remember. Ok. It's, fuck off, fuck off, to be però, to be fucked off, calm down, come fucking down. No, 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 no. For fuck's sake. For fuck's sake. For fuck's sake. Yeah. Ma perché, come here, for fuck's sake, in Italian. For fuck's sake. Oh mamma mia, tipo, però si spinto. Yeah. To be fucked... Well, hey, come on, come on, we gotta do it. To be fucked off vuol dire essere stufo, I'm fucked off, è il modo più pesante per dire sono stufo, with quando indichi che è un che cosa, I'm fucked off with you, mi sono rotto le pali di te, he looks really fucked off, sembra molto arrabbiato, stufo, Ok, ho scritto qua la variazione, ma fucking is everywhere innit, fucking hell, in Inghilterra, non America, we say, fanculo in inferno, it's the most common, fucking hell, ma che cazzo in italiano, fucking hell, what the fuck, When you see on social, people who write in English, they put WTF, punto di domanda, o punto esclamativo, ma che cazzo, what the fuck, e poi aggiungere quello che vuoi, what the fuck are you doing, what you fucking doing, you fucker, fucker, minchia, it's everywhere, come here you fucker, Come dire, fucker, è un insulto, you little fucker, that little fucker, fuck off you little fucker, ok, una cosa che non funziona più, something that doesn't work anymore, it's fucked, it's fucked, this video is fucked, he's fucked, fucker, I'm enjoying this, io mi sto divertendo tantissimo, fucking brilliant, this lesson, it's all right, good, all right, that's okay, Ah, interessarsi a qualcosa, fregarsene di qualcosa, what did she say? L'altro, I don't give a fuck, they don't give a fuck, Il governo in Italia per l'inglese nella scuola No, they don't give a lot of politicians. They don't give a fuck You know, so don't change the system which doesn't work because the system is Well, it's fucked. It's not very good. Fuck Okay, this is a good fucking Cazzo di cazzo di lezione anche positivo. This is a good fucking lesson That was a shit fucking lesson, if it's a bad one. But this is a brilliant Don't change the subject. I'm not I'm not changing the subject. This is a good fucking lesson. Oh, you know Okay, okay. I'm fucked if I know Where is that little fucker? Oh, fuck off. That's right. Fuck off Fucking hell Rob Go with this Fucking crazy Allora, so what the fuck is wrong with you man? Perfect, isn't it? Ah, cazzo. Io posso parlare come minchia voglio adesso Fuck this, fuck that Ah, okay Fuck this, fuck that Robert went now And if, se avessi parlato che non c'era la telecamera avrebbe detto Avrebbe detto Fuck this And then he fucked And then he would have fucked up Well, fuck that That's just like, no, no I don't even know how to translate that A volte le mettiamo in mezzo di una parola Per rinforzativo Un-fucking-believable This is what I said when Trump won the election in America What? You're fucking joking Trump won? That is un-fucking-believable A me piace un-fucking-believable Okay, fucker, give a fuck, fucker Bad blood Oh, that was the last one Who the fuck? Ah, vabbè, allo stadio Quando ce l'avevano con l'arbitro, cantavano Who the fuck? Who the fucking hell are you? Who the fucking hell are you? Who the fuck is that? Who were you with last night? Right Who the fuck was that guy with you? What? Robert Now, Robert fucked up Yeah, he went, fuck this and fucked up That's the fucking end of fuck Oh, for fuck's sake He's gonna fucking die then That's the fucking end of the world What? Grazie a tutti